La morale per ora Non senza fare nulla, niente, niente che vuol dire niente, la mia vita è insignificante Non ma se ne è È un'immagine È un'immagine È un'immagine È un'immagine È un'immagine Allora bisogna cercare di figliare le cose un'allegria Ma ma che c'è l'azzurro? Come si fa esser' i fessi? C'è il soli c'è l'azzurro, un pazzo vecchio Non è che finirei con tutti i t-shirts dentro, eh? No, scherzo, scherzo Matteo